musica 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 Segui il tuo cuore, Fenix. Lasciati guidare dal mio amore. Ma ecco, prendi anche la tua spada. Sei pronto a unirti a noi, ma non possiamo rendere le sfide troppo facili? Sì, non è la tua spada. Sì. Sì. Fatti invidiare un po' da Apollo e Artemide. Sì. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.